LA NOVENA DELLE ROSE Santissima Trinità, Padre, Figlio e Spirito Santo, io vi ringrazio per tutti i favori e le grazie di cui avete arricchito l'anima della vostra serva Santa Teresa di Gesù Bambino del Volto Santo, Dottore della Chiesa, durante i suoi ventiquattro anni trascorsi su questa terra e, per i meriti di questa vostra Santa Serva, concedetemi la grazia. Se è conforme alla vostra Santa Volontà e per il bene della mia anima, aiutate la mia fede e la mia speranza, o Santa Teresa di Gesù Bambino del Volto Santo, Realizzate ancora una volta la vostra promessa di passare il vostro cielo a fare del bene sulla terra, permettendo che io riceva una rosa come segno della grazia che desidero ottenere. Ora recichiamo ventiquattro glorie al Padre e ringraziamento a Dio per i doni concessi a Teresa nei ventiquattro anni della sua vita terrena. Dopo ogni gloria al Padre, segue l'invocazione, Santa Teresa di Gesù Bambino del Volto Santo prega per noi. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era in principio e sempre, nei secoli dei secoli, Amen. Santa Teresa di Gesù Bambino del Volto Santo prega per noi. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era in principio e sempre, nei secoli dei secoli, Amen. Santa Teresa di Gesù Bambino del Volto Santo prega per noi. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era in principio e sempre, nei secoli dei secoli, Amen. Santa Teresa di Gesù Bambino del Volto Santo prega per noi. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, com'era in principio e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Santa Teresa, di Gesù Bambino del Volto Santo, prega per noi. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, com'era in principio e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Santa Teresa, di Gesù Bambino del Volto Santo, prega per noi. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, com'era in principio e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Santa Teresa, di Gesù Bambino del Volto Santo, prega per noi. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, com'era in principio e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Santa Teresa, di Gesù Bambino del Volto Santo, prega per noi. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, com'era in principio e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Santa Teresa, di Gesù Bambino del Volto Santo, prega per noi. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, com'era in principio e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Santa Teresa, di Gesù Bambino del Volto Santo, prega per noi. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, com'era in principio e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Santa Teresa di Gesù Bambino del Volto Santo prega per noi. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, com'era in principio e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Santa Teresa di Gesù Bambino del Volto Santo prega per noi. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, com'era in principio e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Santa Teresa di Gesù Bambino del Volto Santo prega per noi. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, com'era in principio e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Santa Teresa di Gesù Bambino del Volto Santo prega per noi. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, com'era in principio e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Santa Teresa di Gesù Bambino del Volto Santo prega per noi. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, com'era in principio e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Santa Teresa di Gesù Bambino del Volto Santo prega per noi. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, com'era in principio e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Santa Teresa di Gesù Bambino del Volto Santo prega per noi. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, com'era in principio e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Santa Teresa di Gesù Bambino del Volto Santo prega per noi. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, com'era in principio e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Santa Teresa di Gesù Bambino del Volto Santo prega per noi. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, com'era in principio e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Santa Teresa di Gesù Bambino del Volto Santo prega per noi. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, com'era in principio e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Santa Teresa di Gesù Bambino del Volto Santo prega per noi. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, com'era in principio e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Santa Teresa di Gesù Bambino del Volto Santo prega per noi. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, com'era in principio e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Santa Teresa di Gesù Bambino del Volto Santo prega per noi. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, com'era in principio e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Santa Teresa di Gesù Bambino del Volto Santo prega per noi. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo Com'era in principio e sempre, nei secoli dei secoli, Amen Santa Teresa di Gesù Bambino del Volto Santo prega per noi Amen Grazie